Abbonamenti ferroviari a metà prezzo per 2 mesi. Ancora una volta Trenitalia è stata multata dalla Regione Veneto per i numerosi disservizi. Continua il braccio di ferro tra l'assessore regionale alla mobilità Renato Chisso e la società dei trasporti ferroviari per migliorare la qualità del servizio. L'assessore ha contestato ancora ritardi e sporcizia nei treni, che sforano i livelli di qualità previsti dal contratto di servizio. Trenitalia dunque sarà costretta a concedere bonus e sconti per oltre 1 miliardo, che torneranno nelle casse dei pendolari insoddisfatti. Ancora una volta Chisso ha infatti deciso di rinunciare ad intascare le penali previste dall'accordo. Ce ne sarà per tutti gli abbonati. I settimanali risparmieranno il 50% per 6 volte. I mensili viaggeranno a metà prezzo nei mesi di ottobre e novembre. Uno sconto del 40% è previsto per i trimestrali, che verranno acquistati in autunno. E infine, gli annuali avranno una riduzione del 12% per l'anno successivo. Fondamentale è ricordarsi di conservare gli abbonamenti dei mesi passati e presentarli alle biglietterie per poter usufruire delle facilitazioni. Si profila inoltre un altro vantaggio per i pendolari, offerto dalla Regione Veneto. Le bici viaggeranno gratis. L'assessore Chisso ha destinato 20.000 euro all'utilizzo gratuito delle carrozze portabiciclette, così da incentivare l'utilizzo del trasporto ferroviario.